Buongiorno a tutti, benvenuti sul mio canale. Oggi ascoltiamo una canzone di Lara Fabian, Caruso. Me l'avete consigliato in diversi, reagisco volentieri perché è una canzone in italiano, che è la mia lingua, canzone che conosco, non cantata da lei, ma da altri interpreti, famosa l'interpretazione di Pavarotti, ad esempio. È una canzone scritta da Lucio Dalla, un cantautore italiano molto famoso, l'ha pubblicata nell'86 mi pare, e racconta gli ultimi giorni di vita di Enrico Caruso, che era un tenore italiano a cavallo del Novecento, famosissimo, una star a livello mondiale, e vediamo un po' come ce la interpreta Lara. Caruso, la canzone di Lucio Dalla è una delle più belle canzoni che è mai stata scritta, secondo me. E poi è una canzone che può essere cantata da un uomo o da una donna con la stessa espressione, con la stessa sincerità. And when you hear that, just that voice coming out of nowhere when he starts singing Qui dove il mare luccica e dove tira forte il vento sulla vecchia terrazza, you just see Italy. It's all there. That's probably the most sensitive part of me because it relates to my mom and my grandma. Una cosa prima di cominciare, la canzone appunto racconta di questi ultimi giorni di vita di Enrico Caruso, il quale si era innamorato, si era sposato con una donna più giovane di lui, più di 20 anni, aveva una figlia, una figlia insieme, e quindi c'è l'addio, no? Tra questo uomo che sa che sta per morire e la sua amata. Quindi è una canzone molto emozionante. Intanto una cosa da notare subito, avete visto come è entrata sul palco Lara Fabian? Non è entrata pensando ad altro, è già nella parte, è già entrata, diciamo, con le sue emozioni concentrate su quello che dovrà cantare. Vediamo. Qui dove il mare luccica e dove tira forte il vento su una vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto bene sai, è una catena ormai che scioglie il sangue dentro i veni, sai. Allora, intanto il suo italiano è perfetto, d'altronde lei è madre e nonna italiana, quindi praticamente madrelingua italiana, quindi sia nel parlare che nel cantare non ha problemi di pronuncia. Tra l'altro il ritornello di questa canzone è addirittura in napoletano, quando dice appunto ti voglio bene, eccetera, eccetera. Se avete visto anche qui come, anche in adagio, avevamo già visto l'altra volta, usa molto la respirazione come parte del cantato quando le serve. Ad esempio qua, vediamo un po', faccio vedere subito. Ecco qua. Sentite? Quindi veramente una tecnica pazzesca. Andiamo avanti. Ok. Vedere luci in mezzo al mare, le sole notti là in America, erano solo le lampare, la bianca scia di un'elica. Senti il dolore nella musica, si alzò dal piano
quando vidi la luna uscire da una nuvola, mi sembrò più dolce anche la morte. Allora, lei sta interpretando la canzone con qualunque movimento, ma soprattutto non sta facendo grossi movimenti, con la mimica del viso, perché ci fa proprio vedere come lei sta provando quelle stesse emozioni. Tanto per vedere i dettagli dove arriva lei a lavorare, cioè, che meticolosità, a parte la voce stupenda, guardate qua. Quando ricorda, diciamo così, i vecchi tempi in America, no? Quindi dei ricordi positivi per il protagonista della Penso al canzone, mare, come le sole sorride. notti là in Vedete, sta America. sorridendo. Erano solo le lampare, la bianca scia di un'elica. Senti il dolore nella Qua, dove parla del dolore nella musica, la faccia è sofferente. Vedete come ci esprime l'emozione? musica, si alzò dal pianoforte. Ma quando vidi la luna uscire da una nuvola, mi sembrò più dolce anche la morte. Adesso sta parlando della luna che esce da una nuvola e quindi si parla della luna e lei sta guardando in alto, cioè nulla è scelto al caso in questa interpretazione, veramente è una mostruosa questa roba, eh? Guardo negli occhi la ragazza, le occhi verdi come il mare. Poi all'improvviso uscì una lacrima e lui credette di affogare. Te voglio bene assai, ma tanto bene sai, è una catena ormai che scioglie il sangue di te bene sai. Adesso, oltre alla pulizia della voce, che è dritta, perfetta, non c'è niente di fuori posto, guardate come appunto altri dettagli che lei considera, quando dice, canta il ritornello ti voglio bene, sai, allora ti voglio bene lo dice urlandolo, no? In una certa potenza, poi cambia completamente il suono quando dice sai, you know, e sembra che, lo vediamo insieme, che stia urlando a tutti, no? Ti voglio bene, in modo molto potente, e poi come se si rivolgesse alla singola persona a dire, sai, guarda, vediamo se riusciamo a rivederlo. Ma tanto bene sai. Fortissima. La potenza della lirica, dove ogni dramma è un falso, che con un po' di trucco e con la mimica, sai, puoi anche diventare un altro. Così diventa tutto piccolo, anche le sole notti là in America. Ti volti e vedi la tua vita come la scia di un'elica. Incredibile anche qua, quest'ultima nota è, cioè tenere una nota così sottile e così stabile senza un minimo di cedimento, bisogna veramente avere una tecnica sopraffina, ma soprattutto prima volevo farvi notare una cosa, andiamo qua, se la troviamo, qua unisce delle parole cantate a delle parole parlate e passare in un'unica frase dal parlato al cantato col cantato con quella nitidezza e quella come posso dire, chiarezza, quella stabilità non è per niente facile, ma poi è forte perché lei sembra che io credo che lo faccia apposta quando dice che con il trucco e con la mimica, lo dice parlato,
puoi diventare un altro e lì poi cominci a cantare. E sentite com'è la differenza tra la voce parlata, molto sottile, leggera, mm, volendo poco sostenuta, e quanto invece è sostenuta e potente la voce cantata. Come se facesse vedere che uno con il trucco, con l'allenamento, può trasformare se stesso e diventare un altro personaggio. È impressionante. Non so Sentite? che con un po' di trucco e con la mimica, sai, puoi anche diventare un altro. Così diventa tutto piccolo, anche le sole notti là in America. Ti volti e vedi la tua vita come la scia di un'elica. Te voglio bene assai, ma tanto bene sai, è una catena ormai che scioglie il sangue di te bene sai. L'ultimo appunto, adesso capiamo perché Dimash, ma anche Diana Kudinova, che sono appunto cantanti a cui ho reagito sul mio canale e che seguirò ancora, Dimash anche l'ha detto personalmente, vedono Lara Fabian come una loro ispiratrice, no? Come un idolo da imitare. Effettivamente ha una tecnica sopraffina. Andiamo avanti. Ma tanto bene sai, è una catena ormai che scioglie il sangue di te bene sai, di te bene sai. Incredibile. Fatto piano. Molto brava. Anche l'ultima nota che ha fatto, sostenuta perfettamente. Prima c'è stato un po' di la voce un po' rotta, diciamo così, un po' fry, come si dice, no? Perché c'era l'emozione, insomma, per trasmettere questo senso di. Ha fatto l'ultimo sospiro, diciamo, prima della fine, che quasi dava l'idea di essere lì per piangere, no? Come emozione. Tant'è che uno poteva pensare che l'ultima nota sarebbe rimasta un poco stabile, no? A causa dell'emozione. Invece perfettamente stabile fino alla fine. Interpretazione magistrale. Ditemi cosa ne pensate nei commenti. Ovviamente commentate e consigliatemi altre canzoni sue o di altri artisti. Mettete like se vi è piaciuta la mia reazione. Iscrivetevi al canale, condividete e noi ci vediamo in un altro video. Ciao a tutti!